Importantissimo collaborare con la medicina pubblica per sostenere le iniziative, perché non sempre la medicina pubblica può risolvere tutti i problemi. E sotto questo aspetto è meritoria l'azione di una ONLUS che si chiama Gianfranco Lupo, ONLUS Gianfranco Lupo, che è già attiva da 9 anni e che grazie al presidente, animatore, a chi l'ha creata, vale a dire Michele Lupo, che poi era il papà di Gianfranco Lupo, che morì per una brutta malattia, alcune cose si sono potute fare in questo territorio e si sono potute integrare in quel discorso, come dire, virtuoso, che è quello che dovrebbe accompagnare volontariato, medicina pubblica, medicina privata, per assicurare almeno il dono della salute all'utenza, ai cittadini che vivono in questo caso nel territorio delle aziende lucane. E l'ultima iniziativa ce la racconta proprio Michele Lupo, che è con noi, benvenuto. Grazie. E che riguarda i defibrillatori. Erano già partiti con i defibrillatori, ci sono quelli pubblici in giro, ma non bastano. Se una città è molto lunga, per esempio, no? E se un paese si estende, non è che si riesca a fare tutto con un solo defibrillatore. Bene, Franco Lupo ha fornito ad alcuni comuni della provincia di Matera, in questo caso, dei defibrillatori. Vediamo di capire intanto quanti sono questi defibrillatori. Benvenuto. Sì, grazie, buonasera. I defibrillatori sono 3 per la comunità pomaricana e 3 per quella di Ferrandina. Però il progetto era già partito un anno fa con San Mauro Forte. In pratica a livello sperimentale volevamo vedere se queste strumentazioni sanitarie fossero rispettate pubblicamente, e quindi avevamo fornito un defibrillatore al Proloco di San Mauro Forte che è stato affisso in piazza. Bene, è stato usato e poi è stato rimesso a posto. Quindi questo è molto importante, perché una paura che si aveva è che potessero essere danneggiati, rubati, sicuramente. Invece non è stato così. Non è stato così, per fortuna, insomma. E questo è un segno di civiltà, perché si capisce che è uno strumento che può servire a chiunque, può servire in un momento qualsiasi, e quindi è un atto di maturità civile e sociale. Poi, partendo da questa bella esperienza, abbiamo ritenuto opportuno iniziare un percorso che vorremmo completare, se ce la facciamo, in 3 anni per il 2019, cercando di fornire un po' tutti i comuni lucani di questa strumentazione che è utile al nostro cuore. Ovviamente, data la mia scarsa conoscenza in materia, ma anche quella del presidente Lupo, il defibrillatore, sapete, risolve delle situazioni urgentissime quando il cuore si ferma. Allora, utilizzandolo e sapendolo utilizzare, a questo proposito c'è anche il risvolto formativo, si può salvare una vita. Però bisogna intervenire in 5 minuti. Bisogna intervenire in 5 minuti, cioè scientificamente è provato che se si interviene nei primi 5 minuti, 7 minuti, le manovre cardiopolmonari, l'uso del defibrillatore può sortire effetti benefici, insomma, importanti per la salute. Nel frattempo uno chiama, se è il caso, il 118, ma inizia ad operare, insomma, e poi interverranno sicuramente gli esperti. L'altra domanda, Lupo, è inevitabile: quanto costa un defibrillatore? Beh, un defibrillatore, diciamo, noi stiamo cercando di tirare anche con le aziende fornitrici, in ragione del numero che dovremmo poi in seguito anche prendere nel suo totale, e quindi singolarmente intorno alle 1.300, e poi con gli elementi accessori bisogna fornire forbici, asciugamano, perché c'è tutta una tecnica particolare. 1.400 sicuramente, più IVA, perché per noi l'IVA è un costo, quindi andiamo a finire come oltre. Come fate a trovarli? Perché voi siete questa è una bella domanda.
giusto, e siete dei volontari, insomma. Questa è una bella domanda. Come facciamo? Come abbiamo fatto dal primo anno, insomma. Ecco, autotassate? No, attraverso una raccolta pubblica che mettiamo in atto solamente nel periodo pasquale. In pratica distribuiamo delle uova di Pasqua al costo di 10 euro. Beh, devo dire che sin dal primo anno, insomma, l'attenzione è stata notevole. Infatti il primo anno noi non ce l'aspettavamo e siamo riusciti a distribuire 10.500 uova di Pasqua, e poi da lì in poi sempre il numero maggiore fino a toccare le 13.000, quindi c'è una certa variabilità tra le 11.000 e 13.000. Ora, togliendo il costo dell'uovo, ci rimane all'incirca delle 10 euro il 50%. Ed ecco che in 10 anni noi abbiamo distribuito cifre significative, delle cifre significative sul nostro territorio. Scusa, non è che avete fatto solo l'operazione defibrillatore, avete fatto anche altro. Abbiamo fatto tante belle opere, insomma, e che in tutto abbiamo donato in questi 10 anni di attività circa 750.000 euro, con precisione 747.000 e rotte. Ora, come sono stati distribuiti questi fondi? Questi fondi sono stati distribuiti tra varie iniziative e il 63% di questi fondi rimane nella regione Basilicata, o meglio, è rimasto sino ad oggi nella regione Basilicata. Di questo 63% di fondi, come sono state distribuite tra le nostre realtà sanitarie distribuite sul territorio? Diciamo che chi ha usufruito di più è stato l'IRCS CROB, è un punto di riferimento, è un istituto di ricerca riconosciuto dal Ministero sotto il profilo oncoematologico. E poi anche gli altri. Ecco, settimana scorsa Pomarico e Ferrandina. Come ha reagito la popolazione e le istituzioni? Beh, diciamo che le istituzioni chiaramente hanno ricevuto un beneficio, perché loro hanno deliberato per l'assunzione di questi 3 defibrillatori nel loro patrimonio comunale, no? Perché poi saranno sorvegliati da loro, insomma, e quindi saranno anche manutentiti dalle amministrazioni. E la popolazione chiaramente è stata molto contenta di questa apertura che l'associazione ha fatto anche verso il territorio lucano, al di là di quelli che erano i centri di riferimento ospedaliero. Insomma, questa è un'operazione che invece va a beneficio proprio del territorio lucano. E come dicevi tu prima, Giovanni, sono delle iniziative molto importanti, perché in un paese molto esteso, prendiamo ad esempio Pomarico, che è molto esteso da una parte all'altra, no? Chiaramente l'unico defibrillatore fornito dalla Regione Basilicata sta al Comune, ma intervenire nei primi 5 minuti, 7 minuti, come si fa? Se devo andare a prendere il defibrillatore, ritornare sul posto. Con il vostro si integra e si può lavorare molto meglio, ce ne sono 2 importantissimi. Certo. Anzi altri 3. Ne formiamo, in punti nevralgici, quindi alle 2 estremità. Ecco, una cosa che tra l'altro volevo anche ricordare, state lavorando anche sul fronte della ricerca. Sì, sicuramente, noi abbiamo finanziato... asparagina si chiama? Sì, è l'ultimo protocollo che abbiamo fatto con l'Università di Pavia. Ecco, a noi fa piacere avere questa attenzione anche da parte dei centri universitari, ma devo dire quello che ci ha sorpresi come lucani e ci rende fieri sotto un certo punto di vista è che a condurre questa ricerca avanzata nel mondo scientifico a livello internazionale è una nostra concittadina, è una di Metapondo, una certa Maristella Maggi. Fa molto piacere sapere che 27 sia una lucana. Anni, sì, e poi 27 anni, la giovanissima età, è stato già in California, si è formata, quindi sono cose che, anzi, io penso che questa terra non conosce i propri studiosi, per cui colgo occasione per lanciare una anagrafe
degli studiosi lucani che stanno Ecco, fuori. Questo mi sembra che sia giusto. Io allargherei, Lupo, farei un'anagrafe degli studiosi appulo-lucani, perché le situazioni in Puglia sono più o meno come le nostre. Perfetto, Quindi perfetto. abbiamo eccellenze, no, sul territorio molto spesso non conosciute. Importantissimo poterle conoscere e sapere che si lavora in questa maniera, ma soprattutto bisogna dare onore al merito, a quello che fa l'associazione Gianfranco Lupo e Michele Lupo in questo caso, rispetto al problema, sicuramente al problema gravoso delle leucemie, la lotta contro le leucemie, ma anche la fornitura di questi strumenti che possono salvare una vita umana in tempi rapidissimi. E proprio per questo motivo veramente sempre una nota di plauso bisogna farla a tutta quanta la Onlus Gianfranco Lupo. Grazie Michele Lupo per essere stato con noi, per averci raccontato di quello che state facendo, e per quel che riguarda noi, come al solito, alla prossima!